Lo sbirro, già, mi passa quello a fare per il test alcolico e io gli faccio... Devo soffiare? O succhiare? È chiaro che volevo fargli un lavoretto? Ora, io non so se quel poliziotto fosse gay o no, ma viene a dirmi che sono quattro volte oltre il limite. Puttanate, oltretutto quella festa era una merda.